Papà! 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 Dì, Roberto. Robertin, dì a papà, dì. Papà, perché il sole brilla nel cielo? Non lo so. Papà, perché l'erba è verde? L'erba? Non lo so. Papà, perché gli alberi sono così alti? Non lo so. Papà, perché l'acqua bagna? Non lo so. Robertino, smettere di fare tante domande a papà, che quello è già pieno di pensieri per la testa. Lascialo stare, no? Non ti preoccupare, lascialo chiedere il bambino, sennò come deve imparare. Chiede. Ma perché gli uccelli volano? Non lo so. Non lo so. Chiedere di chiara, ragazzi. Chiara. Grazie a tutti. Stajare. 全